Che rabbia mamma, perché ogni volta che mi fido di quell'ipocrita di mia sorella Succede sempre la stessa cosa, con delfina finisce sempre così Tanto non imparo mai Non capisco, proprio non capisco perché una cosa bella come l'amore Che dovrebbe farmi sentire a settimo cielo Rendermi pazza di gioia Mi ferisce tanto crudelmente perché vengo sempre colpita al cuore E così come al solito poi mi tocca soffrire, mi tocca soffrire, mi tocca soffrire, perché? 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 Sempre estaré esperando Yo sé que algún día Regresarás La, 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 la Algún día Regresarás Y nuestra historia se pierde a donde el po' Que ci fai qui con Teminimo va via? No, non me ne andrò fino a quando non mi avrei ascoltato E crederò Non crederò a una parola perché racconti solo bugie Sei un Casanova, un traditore L'unica cosa che sai fare bene è colpirmi alle spalle Solo questo sai fare E sai che cosa ho perso? Sì, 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 è tutto vero Sono un donnaiolo, un bugiardo Sono frivolo, sono vigliato Se vuoi ti posso elencare uno per uno tutti i miei difetti I miei peccati Non ho il certificato di buona condotta Non ho vinto il premio di uomo ideale Ma sai che mi succede quando ti guardo? Sai che cosa vedo nei tuoi occhi? Il figlio che vorrei avere Grazie per la visione Ti sento in tutto il corpo No, Massimo, io... Che cosa? Non ti posso baciare Perché non mi puoi baciare se provi quello che provo io? Per me baciarti è come tornare a casa, Flor Ma che c'è? Io non ti posso mentire Ho avuto la sensazione di baciare lui Federico, dici? Federico? Va bene, va bene, non preoccuparti per me Lo so che gli volevi molto bene, ma appartiene al passato E il passato è solo questo Passato No, non mi capisci Io sento che... Che adesso lui è qui con noi Sento che... Non lo so, non è soltanto questo È... È cosa? Si tratta di Delfina? No Non mi parlare di Delfina perché mi fai sentire ancora peggio In fondo... In fondo Delfina ha ragione Io le sto rubando tutto, le sto rubando l'amore Ma cosa dici? Come fai a rubarle l'amore? L'amore non ha padrone Il mio amore sì che è un padrone Flor, Flor, tu sei molto giovane e hai tutta la vita davanti Sì No, tu non puoi capire Il mio amore non mi può lasciare Io... Io mi rendo conto di tutto Ma tu fallo vivere in te come un ricordo Prova a lasciarlo andare Devi lasciarlo andare, Flor O forse... Forse neghi di provare qualcosa per me No No Non lo nego affatto Io provo qualcosa per te Però ho giurato di amare eternamente Il tuo Federico Sì, sì, lo so Mi dispiace ricordartelo, Flor, ma... Lui è... No Non lo dire Non lo dire Non lo dire Sì No, non lo dire thing